Sta passando la primavera e noi quasi non ce ne accorgiamo. Per non dimenticarcela del tutto, vi propongo questa lettura, Stagioni, piccolo grande capolavoro di Mario Rigoni Stern. Piccolo perché sono comunque solo 138 pagine, grande perché l'ha scritto appunto Mario Rigoni Stern. Il libro è un viaggio nel bosco, nelle quattro stagioni, e il bosco sa raccontare ogni volta delle storie completamente diverse. Io l'ho scoperto quasi per caso, questo libro nella seconda fila di una delle mie librerie. I libri di seconda fila vengono spesso dimenticati, però ogni tanto tornano alla luce. Poi ho scoperto anche di avere una terza fila in un'altra libreria, quindi ho Stagioni di Mario Rigoni Stern e anche Stagioni di Mario Rigoni Stern. Ma come dice il proverbio, melius abundare quam deficere. Vorrei approfittare per leggervene un pezzettino, che ben sia adatta a questo periodo. Ma quando finisce l'inverno? È una domanda che nei giorni di fine marzo mi sento fare dai giovani o anche dai vecchi che conservano poca memoria. Sì, nevica, di notte andiamo abbondantemente sotto lo zero e in casa accendiamo il fuoco nelle stufe. È però sufficiente un giorno di sole e i prati ritornano verdi, poiché la terra è in amore. La primavera è sempre bianco-verde. Se non è per la neve, come da noi, lo è per i fiori di ciliegio sulle colline ai piedi delle montagne. Come in Giappone sulle pendici del Fuji, bianco di neve, verde di alberi e bianco per i fiori dei ciliegi. Solo che lì fanno una grande festa dove tutti si inchinano al ritorno della buona stagione. Ecco, io ho scritto lo scorso anno per Fazzi un libro che si intitola Il guardiano della collina dei ciliegi ed è ambientato proprio in Giappone. E quando lo presento mi chiedono sempre quante volte sono stato in Giappone, come ho vissuto il Giappone, eccetera. Io rispondo che purtroppo in Giappone non ci sono stato mai. Allora mi chiedono sempre quali sono le letture che hanno influenzato la mia scrittura e soprattutto la scrittura di quest'ultimo libro. E adesso lo sapete, Mario Rigoni Stern ci ha messo del suo.